Regali di Natale. Allora ragazzi, in questo video vi faccio vedere quei pochi ma buoni regali di Natale che ho ricevuto quest'anno. Pochi perché ovviamente, viste le restrizioni, non ci siamo scambiati i regali come gli altri anni anche con le amiche, gli amici, e quindi siamo stati proprio in famiglia, regali ristretti, però ci tenevo tantissimo a farveli vedere perché anche se non sono tantissimi, tanti di questi li vedrete, alcuni di questi li vedrete anche dopo in qualche video tutorial, ma non divaghiamo. Prima di iniziare però ti volevo ricordare di iscriverti al mio canale e attivare la campanellina se ancora non l'hai fatto, se pensi che questi contenuti possano essere di tuo gradimento, così da non perderne neanche uno. Allora, iniziamo. Regalo numero 1. Un porta pattine, ciabattine, queste qua in feltre, è tutto in feltre, una mega tasca con dentro 1, 2, 3, 4, 5, ne mancano 2 paia perché le abbiamo utilizzate già, di queste fantastiche pantofole per gli ospiti. Questo è carinissimo, io credo che questo comunque nasca per essere appeso a muro, ma io ti faccio vedere in una foto come l'ho sistemato all'ingresso, così se qualche ospite, qualcuno che viene a trovarmi, vuole togliersi le scarpe, no, cambiarsi le scarpe, vuole togliersi le scarpe, può benissimo rimanere comodo mettendo queste ciabattine. Questa è veramente un'idea, oltre ad essere carina, perché è tutta fatta in feltro e sono fatte veramente bene e la trovo veramente utile. Un altro regalo utile e che va ad arricchire la mia attrezzatura da youtuber è questa, la ring light, che io ancora non avevo. Ha una base rotonda, ma non è da tavolo. Non so perché ho pensato di questo, perché avevo visto sempre quelle con il treppiedi. Questa invece ha la base rotonda, molto stabile, ma è allungabile, quindi volendo si potrebbe anche poggiare a terra e averla ad altezza viso praticamente. Ha 3 tipi di luce calda, luce fredda e luce neutra, e tanti tipi. L'intensità si può regolare più o meno a seconda della potenza che uno preferisce in quel momento della luce. Questo si può roteare, e questo è un altro regalo veramente apprezzato e che sicuramente sarà utile. Ancora non l'ho provata, ma la proveremo spero presto insieme. Poi un altro regalo che mi è stato fatto per Natale è questo, una simpatica statua in ceramica della Sacra Famiglia, ed è bellissima. Non so se riesco a farvi vedere, ecco tutto il decoro che c'è qui. Comunque anche questa molto gradita, perché mi piace proprio come significato, anche come simbolo, non solo del Natale, perché non credo che questa la tirerò fuori come decorazione di Natale, ma la lascerò sempre a vista. Un altro regalo che ho ricevuto è questo, ed è una penna a colla, o una colla in penna. Una penna incollatrice tecnicamente si chiama, una penna incollatrice di Bosch, e questa praticamente funziona con delle piccole ricariche di colla a caldo, ed è proprio come una penna, quindi per incollare piccole parti ed essere più precisi è ottima, ma io ci vedo del potenziale ovviamente, perché secondo me si possono fare anche dei lavoretti interessanti, non solo da utilizzare proprio come colla. Prossimamente rimanete su questi schermi che vediamo insieme, la proviamo insieme. Comunque la cosa molto carina che mi piace tanto è che funziona a batterie, ma ha all'interno della confezione le stilo ricaricabili e il caricabatterie, quindi questa veramente da provare subito. Non vedo l'ora, già ho qualche idea che mi frulla per la testa, la devo testare. Per la testa la devo testare. Un altro regalo utile perché mi serviva, non l'avevo, è la piastra per capelli, bellissima. Questa è la My Pro. Non sto qui ad elencarvi le caratteristiche tecniche perché fondamentalmente l'ho usata 2 volte, quindi non saprei neanche elencarvele. Però posso dire che mi serviva una piastra, perché questo comunque, quello che vedi è il mio capello appena lavato,
e asciugato solo col phon. Questo è il mio capello liscio. Io è raro che mi piastro i capelli ad allisciarli. Questa mi serviva e la volevo perché avendo i laterali stondati permette anche di fare i boccoli, le onde, insomma proprio boccoli anche no, le onde. E quindi adesso mi devo dilettare a fare anche qualche onda decente perché non è che ne sono così capace. Su Instagram giorni fa ho fatto una diretta abbastanza inutile perché proprio la volevo provare e l'ho provata insieme a chi si trovava online in quel momento. Infatti non è stata neanche programmata, però è stata divertente. Una diretta inutile ma divertente e questa è la piastra. Poi abbiamo finito l'ultimo, questo che ti faccio vedere meglio. Aspetta che apro la valigetta. Allora, questo in realtà è stato il regalo di Natale che ho fatto a mio marito. Però diciamo che lo volevo fortissimamente anche io. È un bel trapanino a percussione ed è proprio carino, mi piace. Qua dalle piastre per capelli ai trapani è un attimo in questo canale. Comunque ti faccio vedere un po' la valigetta, ci sono un sacco di accessori che non so se sì, si vedono. Adesso li rimetto un po' qui a caso, poi li sistemiamo. Comunque, a proposito di questo, nel mio Instagram ho creato un post con una domanda al riguardo, riguardante il trapano. Te la pongo anche qui. Mi raccomando, nei commenti scrivimi se anche tu fai parte del team che sa sbucare col trapano, sa usare il trapano, oppure nel caso in cui tu debba appendere un quadro, fare un buchino nella parete, chiami aiuto, hai bisogno di qualcun altro. Scrivimelo nei commenti così da capire che team siete. Poi se volete vedere un tutorial non credo ce ne sia bisogno perché è un trapano. Però se volete vedere magari come lo utilizzo scrivetemelo nei commenti o qua o su Instagram, così io mentre faccio qualche lavoretto di fai da te, do it yourself, bricolage, vi faccio, registro, vi porto con me. Ci rientra adesso di come era prima? Sì. Ok, pesantissimo. A me queste attrezzature mi fanno impazzire, si era capito, no? Comunque rimetto a posto e poi per quanto riguarda i regali di Natale abbiamo finito, però non abbiamo finito perché ho ricevuto anche delle buste con dei soldi, quindi quelli saranno investimenti sicuramente per quanto riguarda l'abbigliamento o accessori o scarpe. Vediamo. Per quanto riguarda i regali abbiamo finito, ma chiudo questo video con un'informazione di servizio. Sul numero di Silhouette Donna di gennaio, alla modica cifra di 3,90 € ho trovato la palette di Essence. Si chiama Good Day Sydney e ci sono 9 ombretti opachi e metal e questa è una info che ti voglio dare proprio così perché la ritengo abbastanza utile, perché l'ho fatta vedere su Instagram, mi hanno confermato che sono, perché io non li conoscevo comunque questi ombretti, questa linea di ombretti. Comunque mi hanno confermato le mie amiche di Instagram che questi prodotti di Essence sono ottimi, costano poco ma sono veramente buoni. Ti faccio dare un'occhiatina ai colori. Ma questo si è pasticciato, sì, perché l'ho usato prima. Meglio ho provato ad usarlo. Voi lo sapete, le mie tavolozze di colori sono tutt'altri colori, non sono ombretti o comunque prodotti per il make up. Mi arrangio alla meno peggio, però. E questa palette è la prima di una serie, ce ne sono 4 in tutto. Sicuramente la prossima uscirà a febbraio, marzo e aprile a soli 3,90 €. Io direi che fai, non te la compri una palette di ombretti a 3,90 €? Comunque mi sono tirata un capello.
Credo di avervi fatto vedere tutto, spero che questo video vi sia stato utile, vi sia piaciuto, scrivetevelo nei commenti, alla prossima, ciao!